Oggi partiamo con il tour Testa e Cuore nei rioni di Gallarate. Il nostro obiettivo è incontrare le persone strada facendo e parlare insieme a loro del loro quartiere, delle loro esigenze, dei loro desideri, dei suggerimenti che vorranno darmi. A Charest abbiamo già iniziato a incontrare alcuni e ci hanno evidenziato sicuramente il tema del parcheggio dei pendolari, perché sappiamo quanto sia invaso questo quartiere e le strade del rione dagli autoveicoli dei pendolari. È un'esigenza sentita, forte, a cui si tentò anni fa di dare rimedio aprendo il fare, ma non è sufficiente. Abbiamo tante aree dismesse, tra cui quelle di proprietà dell'RFI, e dobbiamo essere quindi interlocutori autorevoli e insistenti con Ferrovie dello Stato per poter ottenere questa soluzione, che sicuramente sgrava di un traffico indesiderato il quartiere. Nel quartiere poi c'è un'attenzione per esempio ad aree come questa in cui ora ci troviamo, che sono trascurate, vediamo abbandono di rifiuti, vegetazione non curata, e posto che invece può essere biglietto d'ingresso perché è molto transitato, essendo vicino al sottopasso per la stazione ferroviaria. Ecco, pochi accorgimenti, anche piccoli, sono sufficienti però a dare quella gradevolezza e quella bellezza che aiuta insomma a percepire una qualità di vita diversa, e questo è importante.